Le due poesie che Leopoldo Attolico ha scelto di presentare per questa edizione di Bologna in Lettere sono tratte dalla raccolta Si fa per dire, che riunisce la sua opera Omnia, oltre 50 anni di poesia, in un corposo volume pubblicato da Marco Saia nel 2018. Per sé Attolico ha coniato la definizione di poeta antistress, che ben si adatta all'istrionica leggerezza e all'ironia e autoironia che caratterizzano i suoi versi. In questa espressione è leggibile anche una presa di distanza, una stoccata alla pretenziosità della poesia che si vuole con la P maiuscola, autoinvestendosi di alte missioni, umanamente salvifiche o linguisticamente rivoluzionarie. Leopoldo no. Lui si diverte e diverte alla Palazzeschi e porta all'estremo il gioco con il linguaggio alla stregua di un Fosco Maraini. La sua poesia comica e colta potrebbe iscriversi nel solco di quello che viene correntemente definito sperimentalismo per il ruolo di primo piano rivestito dal lavoro sulla lingua. Si va dal plurilinguismo, di cui si trova testimonianza anche in uno dei componimenti qui presentati, alla coesistenza di diversi registri, dall'aulico al colloquiale, fino all'uso ricorrente di neologismi, alcuni omaggianti in chiave parodica altri poeti, in Pavesato, in Sanzottito. Sul piano metrico, la scelta del verso libero lascia affiorare talvolta scansioni endecasillabiche e più spesso gli ottonari quinari, a volte doppi, tipici della poesia giocosa. A trascinare il ritmo è un uso della rima costante, seppur svincolato da qualsiasi schema precostituito. Nella poesia Mavaf, ad esempio, la prima strofa, peraltro scandita dall'anafora per dei primi quattro versi, presenta tre rime in posizioni libere. La rima baciata nitore e umore del secondo e terzo verso, ripresa in chiusura di strofa sette versi dopo, da rivelatore. Seguono, nelle strofe a venire, la rima baciata velo cielo e la rima interna avamposto retroposto, anticipata d'apposto nella strofa precedente. Altrove, la scansione ritmica viene affidata alle assonanze, posto, mondo, profilo, comprensivo, sguardo, bacio. In entrambe le poesie, l'intento parodico si rivela nel finale in levare che ribalta lo stile scherzosamente alto dei versi precedenti, imperniato sulle figure dell'accumulazione aggettivale e dell'allitterazione, motto propositivo talentuoso totalizzante definitorio e definitivo. Gesti antichi, assoluti, apodittici. Sulle iperboli, il segreto suono di chiamata della parola quando verifica se stessa e il mondo, magica koinè, nonché su concetti filosofici quali spirito e ragione, peraltro affiancati alla parola fai da te. Richiami mitici all'araba fenice e accostamenti arditi, estasi tellurica. Diversamente dalla poesia cosiddetta sperimentale, spesso caratterizzata da una temperatura fredda e votata a una compiaciuta oscurità, i versi di Attolico risultano immediati, empatici ed esilaranti. Nondimeno vanno nella direzione contraria all'appiattimento stilistico e lessicale che rappresenta oggi l'altro estremo della scrittura poetica. Qui si attinge appieno alle potenzialità della lingua letteraria, lanciando una sfida al lettore che potrebbe dover mettere mano al vocabolario o fare ricerche per decifrare richiami e allusioni. Seppur con leggerezza, la poesia di Leopoldo Attolico si dimostra capace di indagare a fondo la condizione umana, senza tacerne splendori e miserie, con uno sguardo acuto che trova una definizione calzante in alcuni versi contenuti nella stessa raccolta e che mi piace citare a conclusione di questa breve presentazione. Tutto avevo di domestico fuorché lo sguardo, che sapeva di rapina e guardava in fondo al cuore, atterrando in percussione con la delicatezza di una perforatrice. Ciao a tutti, ringrazio Francesca Del Moro perché mi ha coinvolto e le sono grato. Leggerò tre testi dalla mia raccolta, la mia opera Omnia che è uscita nel 18. Il primo si intitola Capiamoci in silenzio e dice così. Sono gesti antichi, assoluti, apodittici. Abitano l'umorale, le sue sortite,
Mi mandano le valenze colorate, dissacratorie, allusive e anche un pochino assassine. Al top del fai da te, tra spirito e ragione, il piede della mente li spinge in gol quasi senza volerlo, e quando scuotono la rete hanno l'effetto stordente del punto segnato in contropiede. Son manufatti d'emblée con l'urgenza di un fax. E affatto démodé, anzi sempre alla page, per via di quei riflessi detti condizionati, che scattano ogni volta infallibili per magica coiné, come nuovi nati, perché fino a prova contraria, un'araba fenice li ha sempre sponsorizzati con il sapiente abbaglio della punta d'estasi tellurica dei classici. Son fumantini, mercuriali ed apolidi. La loro cifra sconquassa ma solo in punta di piedi. Se li incontri on the road, li riconosci subito. Sono i fleur noir della giungla meccanica. Sono le corna degli automobilisti. Il Mavaff, che dice così. Per alto gradimento, per nitore, per sguardo e per umore, per musica infine, la parola alta è fondamentale. Infatti, un Mavaff che con cognizione di causa ti manda in quel posto ha il segreto suono di chiamata della parola quando verifica se stessa e il mondo, la valenza cangiante del segnale rivelatore. Convocato per un viaggio senza ritorno, avrai per destinazione sempre e comunque l'avamposto solare di quel retroposto, la pregnanza del suo smalto, la maestà del suo alto profilo, un microcosmo onnicomprensivo. Viva quindi il motto propositivo, talentuoso, totalizzante, definitorio e definitivo. Fa velo a una certezza che si ritira altissima nel cielo. Dopo la sua pronuncia, nulla sarà più come prima. A questo mi riconduceva la sintassi del suo sguardo quando la fermai la prima volta in mezzo alla strada, dicendole: «Lei, signorina, è bellissima, posso darle un bacio?» Grazie.